Milano, la mia città, i miei occhi, una poesia piena di strade e tombini, si muove con frenesia, ansima, ruggisce. Sono cresciuto in un quartiere popolare, nel grigiume di palazzi che sono come gabbia ce l'ho aperto. In ogni angolo, in ogni metro quadro ci sono ricordi. Questi vienono i nomi delle cicatrici che mi porto addosso. Ascolto il respiro della città e lo faccio mio. Mi guida per le strade, mentre guardo a distanza il volto di questa città che mi lascio indifferente. Sono stato incazzato per 18 anni, perché non trovavo quello che realmente mi piaceva. Ho anche solo un bagliore, un sentiero da seguire, ecco. Scrivere mi ha insegnato a stare in silenzio, ad ascoltare la città che mi guarda dall'alto dei suoi palazzi. Ho imparato a sentire le sue voci e ad apprezzarne il respiro. La musica è stata l'unica certezza tra la foschia di queste strade. È il ritmo della città che mi guarda e mi dà la spinta. Lo inseguo, lo faccio mio. Cazzo chiunque può fare qualsiasi cosa, se ci credi, se lo vuoi davvero, se pensi che quella sia la tua strada.